È un momento di meditazione, Armando, ma tu ti immagini oggi, no? Vigilia della Santissima Pasqua. Ah, bravo Bruno. No? Che dici? Non è un momento di meditazione perché la Pasqua ha dei grandi valori, ma noi ci soffermiamo sui valori della cucina, sui valori del cibo, sui valori della naturalezza di quello che tu presenti. Allora, per quanto riguarda altri valori ci pensa già la Chiesa, ci pensa già. Certo. Noi dobbiamo essere attenti comunque alle esigenze degli altri, specialmente in un giorno come questo. Però io dico, vogliamo essere allegri, vogliamo salutare, che dici, con dei piatti, con degli stuzzichini, con qualcosa di eccezionale oggi i nostri ascoltatori? Sì, dargli dei suggerimenti anche per fare il menù della Pasqua, per fare questi piatti che ovviamente sarete molto impegnate. E poi voglio iniziare questa Pasqua che sia serena, che io me lo spero che questa maledetta guerra termini e che porti bene a tutti. Ed che dire, poter aprire con le persone che amate questo uovo che dovete respirare l'aria che ne contiene, questo uovo di cioccolato, l'aria che ne contiene, e meditare che vi porti bene, che vi porti gioia e salute, e restando sempre uniti. Questo è un inizio della trasmissione per aprire questa Pasqua felice col cuore. E col cuore. E quindi che dire, voi sapete che a Pasqua devono essere presenti le uova, e quindi le uova possono essere fatte sode, tolta la parte rossa, e poi si può amalgamarla, diciamo, incorporarla con del mascarpone e con un po' di maionese, e riempire tutti i buchi delle uova con questa salsa ricavata e servire come antipasto, che è buona. Poi non farei mancare quel carpaccio che abbiamo fatto l'altra settimana, che è assai un piatto semplice, caro Bruno. È un piatto semplice perché una volta che avete il carpaccio già pronto, tagliato sottile, basta arricchirlo o con asparagi crudi tagliati prima pelati tutti col pelapatate, poi col pelapatate sopprimere un po' e fare delle listarelle che mettete sopra, e se volete può essere arricchito anche con dei carciofi quelli di Sant'Orasmo, che sono buonissimi, castraue, e viene tagliato fine a quei mesi sopra. E ovviamente non deve mancare strigo, scioppettini e fusetti, e fare un carpaccio così. Oppure togliere il carciofo e mettere delle lamelle di parmigiano, appena delle gocce d'olio vergine, e servire in anteprima questo carpaccio come antipasto, arricchito magari dalle mezze uova riempite di questa salsa di mascarpone, e questo fa un altro antipasto. E se volete gioire ancora con un altro antipasto, resta che meditare sempre sulle erbe, su quello che può essere un piccolo timballo di erbe di papavero, con semenze di papavero, ma questo è un po' lungo a spiegarvi. Oppure arricchire degli involtini di asparagi, già precedentemente le sai, e ti avvolge con del prosciutto crudo, e dopo te che fa sopra tutti i involtini col sparago che viene fuori, avvolto nel specco nel prosciutto crudo, te che fa, ti conserva 2 o 3 uovi sodi, e ti ciappi schinsa patate, te vedi se ti mette dentro una volta e ti schinsa che venga fuori tutta questa pioggia
questa mimosa di ovo che va sola e dopo in maniera, questo, ecco, questo completa il menù degli antipasti, dei portati. Del primo, fai un aspetta, prima di arrivare al primo, sì. No, perché so che oggi te ha tanti stuzzichini da presentarmi. Sì. Prima di andare anche a sentire i nostri amici che ne sostiene, vuoi contarti un piccolo aneddoto sui vovi. L'altra mega capitami l'altra settimana mi ha portato un'amica che ha Ghana una casa colonica dove che ha gagaine, maiali, e tutto, e mi ha portato i vovi freschi. Cosa mi ha venuto voi a fare? Ho ciappato un vovo, l'ho rotto da una parte, l'ho girato, l'ho verto dall'altra e me lo sono bevuto. Pensa che ho trovato due rosse dentro. E adesso andiamo a vedere. Pensa, bellissimo, è vero. Bellissimo. E adesso andiamo a vedere i nostri amici. I sedimenti antichi della terra che dal fondo delle sue colline emergono. Il passaggio delle stagioni, le nostre piccole e grandi fatiche. È qui che il tempo svela i suoi frutti. Ogni cosa finisce qui. Ed è qui che ogni cosa comincia. Bene, siamo andati a vedere i nostri amici sostenitori, auguriamo anche a loro buona Pasqua, alla fine. Ci stavi raccontando di qualche preparazione per la Pasqua, per i piatti di Pasqua, quindi abbiamo fatto un entrée di antipasti, piccoli assaggi, potete sceglierne anche uno solo, e poi ovviamente un primo tose bianche o fai un primo, può essere un risotto semplice che non vi fa tanto lavorare, 20 minuti di cottura, però preparare la base prima e fare un risotto primaverile. Siamo in Pasqua, quindi fai un risotto con sciopettin, con sparasi, no? Con bruscandui, che anche questi sono molto buoni, e che dà questa emozione tutta di queste erbe primaverili, e quindi fai un bel risotto di così mantecato. Ecco, ben manché alla mantecatura, è là che lo ho imparato a fare da te, mantecandolo alla fine, ma dighi come che bisogna fare. Due versioni per mantecare, una con l'olio rimane più leggero e una col burro come tradizionale e parmigiano ovviamente. Nella mantecazione dove stuare il forneo, tirare in parte la pignata e sbattere molto forte col mescolo la montatura tra formaggio e burro, oppure con l'olio sbattere che si lei bene e poi, a fuoco spento, e poi adagiare questo riso tutto nei piatti e dando un colpo sotto al piatto che si allarghi, perché così si mantiene la cottura molto bene. Quindi questo ecco, basterebbe fare questo risotto qua, se no bisogna fare del crespè con i sparagi, oppure fare una roba passare leggero, che la vellutata che viene fatta prima qualche settimana fa, ti ricordo, con erbe di papavero e che viene messo anche semenze. Che mi sono permesso di dirti che c'era un introito. Chi tu si arrabbia? No, non sei qui. Ecco qui, oppure può essere una vellutata di asparagi, buonissima anche questa, cotta tutti gli asparagi, le sai, e messi con una base un po' leggera di cipolla e poi viene una patatina piccola e viene frullato tutto quel coso e si presenta sta vellutata con i costini dentro, che è una meraviglia. Ecco, tra i primi starei su queste cose qui. E come piatto forte ne farei uno solo. E chi adora il capretto o l'agnello qui da parte del pago, che è stupendo, oppure la pacchio altri non parliamo del nostro territorio. Bravo. Ecco, questo altrimenti potete fare diciamo dei involtini, ovviamente sempre fatti magari con del pollo, del petto di pollo fatto all'involtino, che avvolge una parte
sciopettin e sparagi e cotti lentamente in forno, anche questo poi, e creando una salsa, uno specchio della salsa di erbe. E adesso, ti fermo, prima di arrivare all'ultimo piatto, sì. e andiamo di nuovo a vedere i nostri amici, bene, i nostri li amici vedremo, li conosciamo, insomma, sì. Allora io apro, siamo rientrati in studio, apro col ricordo, bisogna ricordare ai nostri ascoltatori il 12° libro che tu hai scritto, il 12° libro dell'editore De Bastiani, che parla un po' della storia di Armando, della cucina di Armando, della cucina del territorio. E tutto cominciò dal quaderno di mamma Nella. Naturalmente questi libri li trovate, questo libro ultimo, come tutti gli altri, ne ha fatti 12, in tutte le edicole, basta che le chiedete, le librerie, le librerie, basta chiederlo, se non ce l'hanno ve lo fanno arrivare. Certo. E adesso andiamo a completare un altro piatto, sempre che è di secondo, per Pasqua. E quindi anche qua vi ho dato un piatto povero, perché non voglio sempre, te vede che mi metto in mezzo, sempre cerco di mettere in mezzo piatti poveri. E sto qua che se praticamente una banale e semplice, perché non ricordare, e caro Bruno, te lo deve ricordare che faremo molte di queste polpettine qua con le erbe. Questa qua è una polpettina di erbe con del macinato di manzo, e che c'è dentro sciopettin, un po' di bruscandui e un po' di polpa di sparago, della molica di pane, e si crea questa polpettina che è molto basata su queste erbe, e quindi viene poi rosolata molto calma, non si frigge nell'olio, rosolata in padella antiaderente con un po' di burro e olio, ambo le parti, ovviamente viene salata e pepata, e poi si crea uno specchio, si crea una salsa base che viene adagiata nel piatto, composta di sparagi e sciopettin e erbe di papavero, misto, che si frulla il tutto. Ma ti mette sempre le erbe del papavero per dargli dargli un po' di carisma di più, di sentore, di sapori di più, e basandola, ma anche di voglia di vivere, di far gioire i vostri mariti, che perché queste erbe, mie care signore, trasmettono gioia, allegria, carica, sentori di amore, desiderio di esprimere il massimo con i vostri mariti. È Pasqua. Anche questo è una cosa che tiene unita la famiglia, Pasqua è un'espressione di volersi bene, di ricordarsi, di rispettare le mogli, i mariti, di avere sempre questo feeling, che non siano quelle scintille che ovviamente trasmettono corrente a 220, che stacca un po' quello che è l'amore. Non fate, cercate di essere comprensivi. Purtroppo stiamo passando dei momenti difficili, io vi cerco di rallegrare, di darvi vita in questo momento, e che aggiungo, presentando queste polpettine così semplici con questo piatto, dopo io vi farei terminare con una bella fugassa che rimpinisce a bocca e che attocci dentro su una salsa di mascarpone, che sarebbe quella che fa il tiramisù. Ecco, gioire con queste cose è bello, e da lietare i vostri palati con dei generosi vini del nostro territorio, mi raccomando, quei coi bollicini e quei senza, ma che essere del nostro territorio. Non stai a parlare del champagne, che va in cerca di impastarvene a bocca, che non si è buoni neanche a parlare. Stai con le nostre cose, che venga un ricco territorio,
E quindi questo è l'augurio grande che io faccio, caro Bruno, di una serena Pasqua, di volervi bene e di fare una bella mangiata di Pasqua, da scordare tutte queste cattiverie che abbiamo fuori per il mondo. Cosa dici, Bruno? Ma io dico di sì, io dico addirittura che potremmo andare ai saluti, Sì, agli sì. auguri, tu hai già iniziato, E quindi per auguri. i nostri ascoltatori, dicendo che la prossima settimana siamo ancora qui, Ancora però qui. godetevi la Pasqua. E poi dimenticavo, ecco, Bruno, mi sembrava che dimenticavo. Pasqua, ma non vi ricordate Pasquetta, cosa che si usava, Bruno, Ah, una volta sì. Pasquetta, non te ne ricordi? Sì, andar fuori nel sul piave indiane sorte par e sti altri qua dei cuini e super cuine, non te lo ricordi? E se ne a mangiare a Fortaia e si portava via la cotta proprio bea e si metteva su un bel tovagliolo, una strassa bea pulita e si tenia, Io vi sodi. no? E là sdraiai proprio liberi nella erba peste Col profumo della... sì, e quindi si mangia sta bella Fortaia, i uovi sodi che si mangiano proprio con garbo si spezzava Se il do, buttava solo un si po' buttava di il sale, un po' di pepe, un po' di olio. e si passava fuori sia nel piave che nei cuini. Fatelo, che è di tradizione anche queste cose. E con ciò io vi auguro una felice Buona Pasqua a tutti voi. Tanti auguri, ciao. Tanti auguri. I sedimenti antichi della terra che dal fondo delle sue colline emergono. Il passaggio delle stagioni, le nostre piccole e grandi fatiche. È qui che il tempo svela i suoi frutti. Ogni cosa finisce qui ed è qui che ogni cosa comincia.